Arrivederci a MESICO Nella giungla aspettando l'ingresso in Palenque Sono il primo a entrare nel sito archeologico di Palenque Sono il primo Che spettacolo Che spettacolo Palenque Sono il primo ad entrare nel sito di Palenque In MESICO Alle mie spalle è il tempio della iscrizione Il più grande Il più maestoso Tratti immensi Ancora i bellissimi scorci del palazzo Alle mie spalle è il palazzo È sempre il palazzo Che bellissime immagini Il palazzo di Palenque MESICO Il tempio del sole Tempio e piazza della cruz Palenque MESICO Tempio della cruz Florida Sempre il tempio del sole Tempio quattordicesimo Tempio quindicesimo Immagini spettacolari del palazzo Il gruppo del nord adesso dei templi Eccolo È il conde È il gruppo norte È il bellissimo gruppo norte Dovrebbe essere il campo di gioco per la palla Ultimi scorci di Palenque Saluto Palenque in MESICO con questa immagine di insieme MESICO MESICO